Viva gli sposi! Viva gli sposi! Che puzza! Puzza di che? Di fogna! Di fogna? Ma che fogna? E che mo' l'anello puzza di fogna Puzzerà di miniera Dove c'è l'oro e loro hanno fatto Sta miniera che pare Una fogna, puzza di miniera Grazie al cielo ce l'abbiamo fatta Eh sì Che agitazione che mi hai fatto venire Non arrivavi più Ma scusa il ritardo mica è una prerogativa Solo di voi sposi Anche degli sposi Avete voluto la parità dei sessi Adesso c'è la parità dei ritardi Ma prima o poi non lo devi perdere un bottone Ma perché? Pensavo non mi volessi sposare più Ma come? Ma io Non ti sposare più Dopo sette anni di fidanzamento Più due anni e sette mesi Che in banca io ti guardavo dalla cassa accanto E tu che facevi finta di niente Tanto che ho pensato sarà gay Ah gay Gay Ma davvero? Gay, gay Però poi ti sei ricreduta Che vuol dire? Scarto, vita mia Mmm Che vuol dire? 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 Grazie a tutti.